Vista la lettera del 23 aprile del 2021, indirizzata ai sindaci membri dell'Assemblea del BIM Livenza-Pordenone, con la quale si comunica che Edison fa una proposta transativa per la causa che interessa le centrali Colle, Istrago e Meduno. Atteso che tale proposta include la rinuncia da parte dei BIM dei sovraccanoni delle centrali di Istrago e Meduno, visto che il sovraccanone è previsto dall'articolo 1 della legge numero 959 del 1953, è una prestazione patrimoniale che la legge impone ai concessionari di grandi derivazioni d'acqua a favore delle popolazioni locali che vantano un diritto soggettivo di credito nei confronti del concessionario stesso, per il solo fatto dell'esistenza della concessione. Ricordato che con la legge numero 1254 del 1959 è stata fornita l'interpretazione autentica di quanto contenuto all'articolo 1, comma 9 della legge numero 959 del 1953, stabilendo che il sovracanone deve essere versato annualmente, contemporaneamente al pagamento dell'annualità del canone demaniale. Preso atto che esistono differenti orientamenti della giurisprudenza in materia di funzioni delegate e competenza legislativa concorrente in materia di sovracanone, ricordato che le risorse derivanti dal sovracanone rappresentano per alcuni comuni della montagna l'unica cassaforte rimasta e che i consorzi dei BIM amministrano i proventi derivati dai sovracanoni, intesa come beni civici per opere di interesse generale della collettività, si interroga l'assessore per sapere come intenda supportare i comuni della nostra montagna a riscuotere i sovracanoni dovuti. Grazie Presidente. Grazie, prego Assessore Scocimarro. No, mi dispiace essere telegrafico, ma questa materia non è di competenza regionale, bensì statale, e quindi posso solo garantire che sarà mia cura, come sempre, interfacciarmi con il Ministero per supportare il territorio ed i comuni che hanno avuto questa problematica. Grazie, prego Consigliere Capozzella. Grazie Presidente, grazie Assessore. Naturalmente era già contenuto nell'interrogazione il fatto che è materia concorrente, ma questa qui è una regione, forse la prima e a tutt'oggi l'unica, che ha legiferato relativamente appunto alle grandi derivazioni. Già all'epoca in cui stendevamo, diciamo, la bozza di testo e quindi interfacciandoci con i territori, intesi come sindaci e comunità della montagna, e comitati anche, soprattutto il loro apporto, ci siamo resi conto dai loro racconti, dalle loro testimonianze, della voracità dei concessionari. Qui oggi stiamo parlando di una cifra non indifferente di recupero dei sovracanoni, cioè stiamo parlando di 5 milioni di euro che i concessionari appunto non vogliono ridare ai giusti e diretti beneficiari. Io penso che la Regione potrebbe fare molto di più di una risposta telegrafica, soprattutto per il fatto che questa Regione ha legiferato in materia. Grazie Presidente, grazie Assessore. Grazie.